c'erano 14 gradi ma che cazzo fai? cambia le pastiglie adesso dove cazzo vado? che cazzo è? prenderò la minchia cazzo di gente Mirko è volando grande Mirko non mi freno nei freni cazzo questa qua doveva farla in piedi non ce l'ho fatta se ce l'ha fatta lui se l'ha fatta lui si è colpa mia adesso se comincia a farla deve finirla ma allora è avanti Mirko ciao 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 si ma con questo qua davanti vedi dai cazzo trial vai dai cazzo trial vai grazie grazie no siamo in 60 anni a vedere se arriviamo in fondo è andato strada no tutto è no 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 è no no ma no qui e ok no è non non no no non vola i freni cazzo che ti vengo un culo ancora un po ti monto in cima porca troppo io non ho toccato i freni mi fa dranzardo a vedi mi fa dranzardo a vedi Grazie a tutti Cazzo trio Ho sbagliato Troppo strato Oh Cazzo Devo andare a recuperare il tragitto Cazzo però ha messo i salti in dei posti che Questo è tosto Peccato quello lì l'ho saltato Perché mi sono cagato addosso Mola i freni Ciao Cazzo trio Sono stanco Minchia Con l'incognita Minchia ragazzi mi spacca le gambe Questa cosa è Vai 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 olla Vai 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 Pucazzu Trial Ho preso col pedale ma ancora un po' vado a finire giù di sotto Mi piace questa? Sì perché adesso sei vecchio Pucazzu Ma se deve inquieter allora Sì Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Non l'ho visto, ha detto si è fermato. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì.